Guai a chi calpesta una vanesa. Ciao, mi sai dire che cos'è una vanesa? No, mi dispiace. Una vanesa no, mai sentia. Mai sentita? Non ho sentito neanche da mia mamma, che è veneziana, questo termine qua. E a fantasia cosa potrebbe essere una vanesa? Non saprei. Me lo dici? Sarà un tipo di barca. Può trattarsi anche di una barca, ma non credo assolutamente. Boh, non so, qualcosa che c'entra con le barche forse. Una che è svanita. Vanese o uno che è con la testa fra le nuvole. Vanità, una che pensa alla vanità. Una vanesia? Sì, cioè una che è piena di se stessa. Ma vanesa no, sinceramente non l'ho mai sentita come parola. Una donna piena di vanità? Oppure potrebbe essere una specie di pirofila, come si chiama? Un catino. La vanesa è qualcosa che ha a che fare con la terra. Una vanga, un attrezzo. Forse un setaccio? Ma un fiore? A me sembra forse un tipo di pianta. Come penso una pianta, non so. La vanesa sì, è una specie di, come dire, di recinto coltivato. Dove? Ma mi pare che lo mettano sulle finestre, sui poggioli, mi pare, oppure all'ingresso delle case. Una vanesa? Sì, è un piccolo appezzamento di orto. È quella striscia di terra che c'è sul campo coltivato. La vanesa è quando si coltiva un pezzo di terra e si semina qualcosa. È un pezzamento di terra, no, che si semina sopra. Si fa le due righette per le parti, si semina sopra, dopo si rastrella, si copre e nascono le piantine. È un'aiuola. Un'aiuola, sì, un'aiuola. Sì, no, non per i fiori, per l'insalata, per qualsiasi altra cosa. Per l'orto, ecco, per l'orto. Si può coltivare soltanto verdura, insomma. Verdura, esatto. No, noi avevamo solo fiori. Avevamo fiori. Mio papà aveva provato una volta a mettere anche l'insalatina, però gli uccellini li venivano a mangiare, perciò aveva fatto anche un spaventapasseri col cappello da sposa di mia mamma. Che non sarà stata proprio contenta di aver visto no, il cappello ma c'era da roba sposa vecchia ormai. che faceva che a fine. Felicità è avere una vanesa davanti casa.